E così alla fine ce l'hai fatta. Dopo anni sei finalmente riuscito a portarla fuori a cena. Ah, Luigina, senti che bella musica stasera. Anche se non è nulla comparata alla tua voce. Tutto sembrava andare per il meglio, ma proprio quando pensavi di aver trovato finalmente l'anima gemella, hai scoperto che era leghista. Uè, ho chiesto acqua minerale! Questa sembra quella che bevono i marungia quando sbarcano a Lampedusa. Ti senti smarrito, non sai bene cosa fare, perché la dea a cui stai facendo il piedino da 30 minuti buoni ha iniziato a parlare di porti chiusi e senti che le vostre anime non vibrano più alla stessa frequenza. Aiuto! E adesso come faccio a portare a termine la mia missione? Il canale di Gross presenta... 10 frasi da non dire per rimorchiare una leghista. Sai, sarei disposto a chiudere tutti i porti se servisse ad aprire le tue gambe. Non importa dove abiti, verrei sempre sotto casa tua a citofonarti per convincerti ad uscire con me. Ma in futuro pensi che vorrei avere dei bambini? E allora PD? E allora Bibiano? Senti, ma sei per caso una zingara? Perché mi stai rubando il cuore. No, sono d'accordo. Perché aiutarli a casa loro quando posso aiutare te a venire a casa mia? Intendo col mio capo. Mi scusi, posso dire che sono bello, sono ricco, sono romantico, sono intelligente, sono generoso, sono bianco. Io ti porterei subito in un hotel a 5 stelle, se non fossero pieni zeppi di immigrati, e li paghiamo noi! No, ma sono d'accordo con te, prima gli italiani. A proposito... Senti, ma di lavoro cosa fai? No, perché ieri ho conosciuto un'immigrata e so che guadagna 40 euro al giorno, insomma. E tu come sei messa? Beh, sarà una certa. Ti accompagno a casa? Ho parcheggiato la ruspa proprio qua davanti. Fila quel terunca, c'è la ruspa in doppia fila!